andiamo! andiamo! sei pronta? via! bravo! bravo! c'è un pazzo! dallo a me! dallo a me! te lo tiro? no! vuoi giocare? vuoi giocare così? vuoi giocare così? dallo a me! vai! vado? vado? sei pronto? vado! via! angelo! bravo! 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 dallo a me! sei pronto? io vado eh! bravo! bravo! bravo angelo!